faccio vedere. Eccolo qui, come al solito troppa luce, non si vede tanto bene, ma ecco qui, forse adesso si vede meglio. È la macchina per fare il pane. Finalmente mi sono decisa e l'ho comprata perché so che sicuramente farò molto uso di lei. Ne approfitterò per fare tantissime cose, anche perché si chiama macchina per il pane, però in realtà non fa soltanto il pane. Questo lo metto giù e vi faccio vedere che cosa c'è all'interno. All'interno ho trovato questo ricettario. Praticamente sono scritti, all'interno è scritto tutto, spiega tutto ciò che è all'interno della confezione che avete visto, dello scatolo, e ci sono anche le ricette per fare più cose. Vi voglio far vedere questo. Intanto dicevo macchina che fa il pane, ma in realtà se andate all'interno c'è proprio tutta la descrizione e spiega tutto quello che si può fare con questa splendida macchina che ho pagato tra l'altro soltanto 70 euro e sono veramente contentissima di questo acquisto. Ho già incominciato a utilizzarla ovviamente ed è comodissima. Voglio dirvi perché ho deciso di comprare questa macchina. Ho deciso di comprare questa macchina perché noi utilizziamo spesso il pane e il panificio più vicino a casa mia, insomma, in realtà non è vicino. Ecco, bisogna prendere la macchina o bisogna camminare un bel po' a piedi, insomma, non è pratico. Ci sono alcune persone che so benissimo che comprano una grande quantità di pane e poi lo mettono nel congelatore. Io non faccio così per due motivi. Prima di tutto perché mi piace avere il pane fresco in casa, quindi la noto comunque la differenza tra il pane congelato e quello lì comunque fresco, uscito dal panificio, anche un profumo, un qualcosa di diverso. Comunque utilizzare le cose congelate non fa proprio bene. Se si può è sempre meglio utilizzare le cose proprio fresche, l'alimentazione è bella fresca, pane appena comprato. Però dicevo, per fare una cosa del genere io il panificio è lontano da casa mia e anche il supermercato. Un altro motivo è perché comunque io ho il congelatore strapieno, soprattutto in questo periodo, di gelati e altre cose proprio specifiche da surgelati, insomma. E quindi ho deciso di farlo io il pane. Decisi di farlo io, però poi mi sono resa conto, insomma, che con il lavoro, con le tante cose da fare, e insomma non è molto facile, non è molto pratico fare il pane tutti i giorni. E quindi ho deciso di acquistare lei e sono veramente contenta e vi spiego tutto quello che si può fare. Il pane, come dicevo, e ci sono anche vari, leggo dal ricettario che all'interno si può fare il pane bianco misto con farina di segale e la farina proprio di grano. Poi si può fare il pane leggermente bianco e il pane invece, quindi c'è il programma per ogni cosa, il programma anche per fare il pane dorato all'esterno, dorato forte, scuro, oppure invece quello un po' più chiaro. Poi si possono fare anche i dolci. Poi ancora cosa si può fare? Si può fare anche la pasta fresca. Questo ancora lo devo provare.
ho fatto il dolce finora, ho fatto il pane e l'impasto per la pizza, perché a noi piace molto la pizza, spesso abbiamo anche persone in casa e quando non abbiamo persone in casa comunque noi ne mangiamo parecchia e a volte per cena preparo una grande quantità e poi magari un bel pezzo mio marito lo porta anche al lavoro, quindi insomma le nostre porzioni sono sempre belle abbondanti e belle generose e quindi mi aiuta anche a fare l'impasto. Fa proprio l'impasto, la lievitazione, metto tutti gli ingredienti all'interno della macchina, lievita sempre all'interno della macchina, quando è pronto la esco, la stendo e faccio quello che si fa normalmente per fare la pizza o per fare la focaccia, quindi è molto pratico, è molto comodo, così non bisogna stare a stancarsi le manine e anche perché nel momento in cui la macchina è là che sta lavorando, sta facendo qualcosa, io nel frattempo faccio delle altre cose, quindi nello stesso tempo si ha la possibilità di fare più cose insieme. Poi si possono fare anche i dolci, proprio come quelli, come dolci proprio pasticceri. E un'altra cosa, lo yogurt. Lo yogurt ancora non l'ho provato a fare, ma si può fare anche lo yogurt. Dessert, torte, quindi tutte queste buonissime cose e in più per ogni cosa ci sono scritti anche gli ingredienti da utilizzare e la quantità. Si può scegliere anche di avere per gli ingredienti una quantità, la quantità per 500 grammi oppure per 750 grammi. Il tempo per la preparazione, per esempio per fare l'impasto per la pizza, la macchina ha bisogno di 1 ora e mezza, o per fare il pane dipende se lo volete un po' bianco o dorato. A noi piace dorato, quindi il tempo è un po' più lungo, 3 ore e 28 minuti, altrimenti si può avere il pane anche con 2 ore e 48 minuti. E alla fine non è molto il tempo, così a sentirlo dire magari sembra molto, ma in realtà non è molto, perché in tutto questo tempo gli ingredienti che fa la macchina, mischia tutti gli ingredienti, quindi prepara, fa tutto l'impasto ed è compreso poi anche la cottura, quindi una volta che il risultato finito, voi avete proprio il prodotto finito, quindi pronto per essere consumato, quindi non è molto ed è pratico. E all'interno troverete la macchina che ancora ve la devo far vedere, ma ci sono anche questi qui che cosa sono? Questa è una scatola che contiene i dosatori, faccio vedere. Quindi questo è semplicemente un contenitore che comunque lo potrete utilizzare o per rimettere ogni volta i pezzi che vi ho fatto vedere oppure per altre cose. Quindi ha il suo anche coperchio con il suo manico, comodo, pratico. Poi cosa c'è all'interno? All'interno c'è questo con tutte le misure scritte, quindi il misurino, e poi c'è anche questo qui. Questo qui, come potete vedere, questo qui a destra è un po' più piccolo perché corrisponde al cucchiaino, questo qui invece a sinistra corrisponde invece al cucchiaio, quindi è veramente comodo, pratico. Una volta questo qui lo si usa per la farina, per lo zucchero, per il sale. Adesso vediamo un pochettino, vi spiego un pochettino tutto, per mettere l'acqua soprattutto. Io oggi ho voglia di fare il pane che vi dicevo che a me piace tanto, cioè bianco all'interno ma dorato all'esterno. Quindi prendo il ricettario,
scelgo la ricetta e incomincio a preparare tutti gli ingredienti. La quantità, il tipo di pane che voglio non è da 500 grammi ma da 750 grammi, quindi la disponibilità è quella più grande, e quindi adesso preparo tutti gli ingredienti, ma prima mi sa che è proprio arrivato il caso di farvi vedere la macchina che è già dietro di me. Eccola qui, semplice. Qui, ecco, potete vedere c'è tutto il disegno delle cose, tutte le cose che si possono fare. In realtà sono ancora di più di quelle che vi ho detto. C'è anche il programma, per esempio quello lì rapido. Questo qui è il coperchio e all'interno c'è questo qui, c'è proprio il contenitore dove vanno messi tutti gli ingredienti. Lo chiudo e qua invece ci sono i vari programmi. Quindi cosa si fa? Questo qui è per accendere la macchina, ma si vanno a scegliere si va a scegliere il tipo di programma che si vuole utilizzare, tipo la base, il French o dessert, quindi per fare i dolci, a seconda di quello che volete fare, lo yogurt, eccolo qui, yogurt, quindi c'è un numerino vicino. Se vi interessa per esempio fare lo yogurt, il numero 13, quindi basta scegliere il programma, quello il 13, e poi si schiaccia questo pulsante e la macchina inizia a lavorare. E qui c'è anche un timer, perché per ogni cosa che si vuole fare c'è un suo tempo. Adesso quindi la macchina è ferma, è attaccata con la presa normalmente, e adesso io che faccio? Prendo la macchinetta, il contenitore che è dentro, anzi lo lascio lì proprio all'interno, e metto tutti gli ingredienti per fare il pane con voi. Ho già ricominciato a preparare alcuni ingredienti. Qui allora c'è scritto che bisogna mettere 230 grammi di, questo lo metto qui, ricettario, 230 grammi di acqua, e lo metto all'interno della macchina. Si inizia di solito sempre con i liquidi. Poi dice un cucchiaio di olio, eccolo qui, come dicevo questo qui è considerato la misura del cucchiaio, questo qui invece del cucchiaino, e anche questo metto all'interno, non so se mi vedete. Poi sale, 3/4 di cucchiaino, quindi qui c'è il sale, vuol dire che lo devo mettere qui, 3/4. Vai. Sale. E anche il sale è dentro. Poi farina, 490 grammi. Poi farò vedere proprio il risultato finale. Queste qui sono 200 grammi, eccola qui. E ancora un altro metto sempre all'interno della macchina.
400. Ecco, una cosa che posso dirvi è che magari sarebbe stato bello invece avere direttamente uno di questo già un po' più grande, così la misura sarebbe andata un po' più veloce. E i 90 grammi. Farina messa, adesso cosa serve? Farina, lo zucchero. Ecco qui, il pane è finito. Vi faccio vedere il cestello. Vedete, c'è ancora un po' di pane attaccato e qui questo è il cestello della macchina. La marca è Essential e il pane, vi faccio vedere il risultato finito, è questo qui. Vedete, ma mio marito, colpa sua, ha incominciato già a mangiarlo, quindi è per questo che non è intero. È colpa del mio golosone. Ormai avete capito che lui è così. Vi saluto qui. Ciao, buon Ferragosto a tutti, approfittatene. Ciao e prossimo video, ciao!